Farra ha organizzato per ormai la quarta edizione con l'obiettivo di coinvolgere del pubblico attorno a quella che è la cultura del territorio. Ha l'obiettivo proprio di declinare il nostro territorio con una impronta legata al racconto del paesaggio di Zanzotto, perché crediamo che questo territorio abbia molto da raccontare, abbia molto da essere osservato e che possa essere un veicolo importante di valorizzazione del territorio della comunità di Farra di Soligo. Un nutrito gruppo di poeti di diversa generazione che vanno da nati negli anni 2000 fino a nati negli anni 50-60 si confronteranno con testi molto diversi riguardanti il tema che è stato proposto dalla cantina La Farra, che è Tra bosco e non bosco, con una citazione zanzottiana dal Galateo in bosco, che vuole spingere questi autori, giovani e meno giovani, a mostrare il loro rapporto con questi luoghi, improvvisando delle poesie scritte tra le vigne. Poetry Slam richiede una poesia che sia particolarmente sonora e quindi sulle note zanzottiane ancora una volta di versi come Ascoltando dal prato, devono mettersi ad ascoltare questo luogo per dare forma a una parola che lo dica attraverso i propri sentimenti, il proprio sentire, per regalarla poi a questo pubblico. Abbiamo iniziato 4 anni fa ed è stato un bellissimo crescendo, sia per quanto riguarda gli stimoli e i temi che abbiamo voluto portare fino a quest'anno, un insieme di temi tratti tutti dalla poesia di Andrea Zanzotto, che unificano le 3 serate che andiamo a proporre, e iniziare questa sera che è dedicata al Poetry Slam, e dove abbiamo avuto veramente un grosso afflusso non solo di poeti ma anche di pubblico molto interessati alla serata, alla partecipazione e alla modalità con cui viene proposta la poesia, dove il pubblico non è parte passiva ma parte attiva. E le prossime serate sono sabato 13, quando avremo degli ospiti di eccezione che hanno avuto anche delle collaborazioni con Andrea Zanzotto, e queste modalità di integrazione e di coinvolgimento del pubblico ci siamo accorti che sono molto vincenti, perché superano quella modalità tradizionale di avere il pubblico separato rispetto a chi gestisce la serata.